musica coso? com'era il film porno? non era un film porno cos'era un film di nino d'angelo? no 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 neanche coso? mancate l'animozione Eh? Che cazzo hai guardato? Non so come tu vedi? Guarda che hai passato un uaio! Eh, bravo, un uaio ci hai passato! Ho già saputo che questo è pazzoio! Vabbè, sei contento? Cosa? Lasciami solo, sono da presto! Ma veramente non sapevo? No, pensavo di piacerle! Ma non so cosa fa! Stupiscila! E che gioco secondo te? Dammi un consiglio! Ha portato un pochino da giungle, la bacio! Io un'idea ce l'avrei! E la riccio! Forse... potresti... provare... l'anello vibrante! Ci facciamo qui! Me? La dinti? No! Ma roba! E facciamo studenta dive! Pfff! Stumbo proprio accisa! Ma che sotto? Là stanno morto! Non fai da festa! Cosa non si fa per amore! E giamma! Crecca! Ritardando! Stimolando! No! Ma sai! Che è stato? Che è stato? E' stato un pochino! Allora... L'acqua! E' stato un pochino! E' stato un pochino! E' stato un pochino! E' stato un pochino! Oh! Ma ci sono un pochino! Che stavi cercando, dottore? L'anello vibrante! E' che ci devi fare? Guarda, che sono tutto ormai! Era ora che te ne accorgevi, sfigato sentimentale! L'hai visto per il mio, Kent? E intanto io me la sbatto E se non fanno, perché c'ho visto per il mio? Apri gli occhi, dottore Cingilli inutili non ti servirà A Kent piace lo masculo verace L'uomo ha gli attributi E tu lo tiri troppo pizzirito Poco, ma buono Fammi a sentire, lascia perdere Sarà lei a decidere Lei ha già deciso Ah No, vedremo Non puoi competere con i miei 24 cm Continuo a curarla il mal di schiena Ah sì? Le dimensioni non contano Ah no? Non voglio raccontare a lei Ah 24 cm Dottore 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 Dottore